Attraverso un enorme portone cicolante Non commette nulla di buono Pochi devono far visitare Non è un loro accogliente Rovi ed arbusti all'entrata Dev'essere la natura protettiva dell'uomo Muovo i primi passi alla fatica La vegetazione va forte Si dirà da solo dopo molto tempo E finalmente raggiungo la meta Un enorme magazzino Non sembra reggere nemmeno il tuo bene Scaffali di dovunque Tutti pieni di fascicoli Allora mi avventuro Alcune zone devono essere dimenticate Piene di polvere Ma ai nomi dei fascicoli Non promettono me Altre zone In bella nostra vita Tutti i toni sono lucidi Ma incompleti senza quelli impolverati Solo dopo averne analizzato tutto Mi rendo conto di ciò che sono il mio essere Mi ha parlato Per chi vive la mia anima E ora devo far sì Per chi abbia il coraggio Guarda la pena Nel tortuoso percorso E allora Grazie a tutti.